Salve a tutti amici e benvenuti a questo nuovo video, io sono Salvo Pimpos e oggi ritorniamo su Mental Hospital 4 Ma siccome lo voglio finire, stringiamo i tempi e andiamo subito a continuare la nostra bellissima partita Allora l'ultima volta sono riuscito a trovare il cimitero di Alice e ora siamo in questa casa E dobbiamo trovare l'uscita, intanto io qua vedo una cosa che è... Ah, una batteria, meno male E qua a sto gioco le batterie sono contate Servono come loro ma sono contate Ok, qua non vedo niente Usciamo di qua Chi è? No! Già cominciamo, già cominciamo Porca la miseria, già cominciamo a farmi spaventare Vabbè dai, non voglio continuare però Qua che c'è? Che c'è? Che c'è qua? Salve Salve Che? Che? No raga, però non si può fare così, me ne vado all'altro lato Inchia, già mi stanno facendo spaventare Cioè, ho iniziato adesso, inizio, qua è chiuso proprio Meglio così, andiamo dentro Dai, beh Porta Salve Ah, anzi un po' di luce è qua Che è? 45 Ce lo chiamo all'otto? Ragazzi se prendete il numero all'otto è grazie a me, ah, quindi datemi qualcosina Che è? Non vedo più niente 45, dove farò questo 45? Qua c'è un'altra porta Salve di nuovo Salve Minchia, minchia però Ma chi è questo qua? Che vuole? 21 25 e 21 ragazzi, un ambo secco su Palermo, forza Forza, giocate tutti, giocate Che può essere che prendiamo qua un po' di piccioli Eh, vabbè, non vedo un cazzo Eh, tizio, ma vuoi sap... che cazzo vuoi... che cazzo vuoi, tizio? Eh, vabbè, senza luci non vedo un cazzo Come al solito, direi Vuoi giocare a palla? Ma io veramente vorrei uscire da qua Non ce l'ho il tempo di giocare a palla, tizio Tizio, non ce l'ho il tempo di giocare a palla Porca Eva, fammi uscire da sta casa di merda Apri qua, apri Chiuso, perfetto Che c'è, che è sto qua? Ah, metto il codice, 45 e 21 Mi sembra troppo facile, mi sembra, però 45 e 21 Non succede niente Eh, ti pareva, è troppo facile Allora, 21 e 45 21 40 21 e 45, ragazzi Troppo facile, mi sembra, però Salve C'è nessuno Chiusa Che è, non si è chiusa la porta, è rimasta, è rimasta aperta Buono Non si sa, ma Salve C'è ci sta rompendo, di coglioni, ci sta rompendo Spegni, spegni e dobbiamo... Non si vede niente, non si vede Non c'è niente Salve, non c'è nessuno in questo po' Porta che non si apre Nei cassetti non c'è niente Nel corridoio Ora mi spunta di nuovo quello E lo ammazzo Stavolta lo prendo a testate Niente, non c'è niente Spegni qua per ora Che a spegni qua è una parola Che non vedo niente Dai, corridoio Spegniamo Beh, qua vero non si vede niente, però Accendi E' quello là sotto che vuole? E' di nuovo qua E perché mi deve rompere le palle? Tizio No, tizio no Trovato Buttati di qua Apri, apri Apri Chiusa E' il corridoio No Non ti chiudere adesso Non ti chiudere adesso Che è successo? Non mi ha ucciso Non mi ha ucciso Tizio Sono senza parole Picciotti Io sono senza parole Quando succedono queste cose Veramente Io non so che devo dire Qua che abbiamo? Spegni che c'è la luce Un cadavere Sono senza parole Cioè quello mi rincorre Mi fa cacare e poi se ne va Ogni volta così Mi fanno cacare e poi scompaiono Qua che c'è? Tutti cadavano Che è? Che minchia è successo qua sopra Qua goccio la sangue Ma? Ma? Manderò qualcuno a pulire Qua? C'è nessuno? C'è nessuno Sono salvo pimpos Carion Buon Non succede niente Non succede niente Mi spunta di nuovo il tizio Che palle però Un'erologio Ah quello di prima Mi hanno trasportato qua C'è niente non c'è niente Andiamo avanti Che è? Che cos'è? Sono da destra Non mi piace che saranno a destra Ah perché a sinistra c'è un'altra porta C'è un'altra strada Che è di nuovo quella che mi fa il trabocchetto? Quella... Come si chiamala? Alice che mi fa il trabocchetto Come nel cimitero? Vabbè dai Voglio vedere che succede O non mi fa il trabocchetto? Spegne la luce Alice Minchia non mi fa il trabocchetto Alice Che ti ammazzo Alice di nuovo ti ammazzo Che è? No Chiuso non piangere però Dove sei? Minchia di nuovo qua Se tu che piangi Fammi vedere che vuole il bambino Dai Non fare la cattiva Bella sei Quanto sei bella Hai fatto una maschera Sei più bella Quanto sei bella Lo sapevo che mi fa le trappole Questa puttana mi fa le trappole Ma si può giocare così? Si può E stiamo di nuovo qua Stavolta col cazzo Che ti seguo Mi ho avuto di qua stavolta Puoi morire solo all'altra All'altro lato Con il bambino che Piange Mi fa la trappola pure qua? Ora no Perché ti sputo? Forse sono uscito Forse però Trovo la via d'uscita pure qua Bellissimo Bellissimo proprio Fantastico Comunque siamo usciti Siamo nell'atrio Dove abbiamo iniziato No Minchia Alice Non mi fai uscire da qua Porca Eva Siamo nell'atrio Praticamente Dove abbiamo iniziato il gioco Se non do Sono andata Alice Allora non c'è più nessuno qua Mi rompe le palpe Ma scusa se io adesso Me ne vado direttamente dalla porta d'entrata Non faccio prima Non è questa Si Apri la porta Devo trovare la chiave M***ia ti pareva Se la facevano facile Ti pareva Ora dove l'hanno messa la chiave Dove hanno messo la chiave? Ah qua c'era lo scantinato Andiamo a vedere lo scantinato Qua c'è niente Un computer sempre scassato Qua mi pare che c'era visto lo scantinato Può essere che C'è un po' Di chiave Dentro lo scantinato Piano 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 perché Minchia Minchia ancora mi fanno saltare in aria Non vorrei disturbare ma sto cercando una chiave Una chiave l'avete vista? C'è niente Spengi Spengi Salve di nuovo Con la porta aperta là in fondo non mi piace proprio Salve se cercando una chiave Avete visto la chiave? Trovata Minchia che culo Ma è così ma la mettete la chiave Senza mostri senza niente E qua mi scantola di uscire però Vuoi vedere che c'è di là Perché mi deve andare a infilare in cose che Quando non mi interessano Cioè ho già la chiave Escitene Vattene No Devo andare ad esplorare le porte io Perché sono scemo O sono scemo O sono spezzante del pericolo C'è più niente Possiamo andare E mi scanto ora però ad andare là sopra Qua c'è qualcuno sicuramente Ora mi insegue Non è possibile me ne fanno uscire così con la chiave Senza fare niente No Minchia lo sapete Che c'è Batte scappa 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 No Esci no No E corri corri Battene Battene Minchia ce l'ho fatta Minchia ce l'ho fatta Ma chi Corri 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 Il 13 settembre 2015, una persona scomparsa, la polizia, è stata trovata la mia videocamera a 20 chilometri dal sud, da Street Maria, Foster House, sfortunatamente tutte le registrazioni sono seriamente danneggiate, il corpo di Mark non è stato mai trovato. Cioè, la telecamera è stata trovata a 20 chilometri da questo posto di merda, in più non mi trovo né io né il mio corpo. Il mio corpo non si sa manco dov'è. Cioè, dopo tutto a stabili che ho fatto dall'inizio dell'avventura fino a ora, sono pure morto solo. E non si trova più manco il mio corpo. Cioè, sono veramente sterrefatto solo. Cioè, dopo tutto sto gioco, dopo tutti gli infarti che mi sono preso, ho fatto morire il tizio. Beh, lì hanno trovato la telecamera e lui morto. Fantastico. Chissà se un giorno uscire a mente all'ospital 5. Beh, ragazzi, se il video è piaciuto, lasciate un mi piace e condividetelo. Ho fatto anche sulla pagina Facebook sulle altre cose, dove trovate il link in descrizione. Iscrivetevi al canale e per oggi è tutto. Al prossimo video. Abbiamo preso. E che cosa sappiamo? Ah, prima zappo. Zappo acqua zappo. Brava, minchia, ho un mestiere in mano, cioo. Ragazzi, se fallisce il canale, almeno so quello che devo andare a fare.